Ciao ragazzi e bentornati sulle storie di Federico E' un buco nel parquet, vero? Col sasso E' un sasso magico Si, che fa i buchi Ciao, ciao Ciao Mix e Jo Guardate che bella piazza rovina oggi Mamma mia, ho visto Vediamo la famiglia gatto Vediamo Pallino Ciao pallino Poi c'è anche Felix Ciao Felix Di Sifu Ciao Di Sifu E Flippi e Flop Ciao Flippi e Flop Ma ciao pallino col codino Ciao che guarda loro Mi piace, tanto quando mi mordo sul palmo della mano E sapete perché? Perché? Mi fa il sole, tipo mi fa dei massaggi Mmm Ma e qua cosa sta succedendo? Cos'è successo qua? Guardate Guardate questo filo Mmmh Quando suona la campanella Vuol dire che bisogna andare a dormire Ecco perché sta per arrivare la Pasqua La notte della Pasqua Capito? Sì Perché adesso è Pasquona E Pasquona Cioè Pasquona Pasqua e Pasquetta Ok E Pasquina E Pasquina quando è sempre prima o dopo? Mmmh Dopo Pasquetta Hai capito pallino Guardate C'è Pasquina Pasquena Pasquena No Pasquena L'avevo già dimenticato Ciao Eh cosa? Vediamo Mamma mia Che bella costruzione Ma è per Pifero? Non è per me Guardate dentro E vedrete Chi è? Aspetta voi Non potete entrare Ma certo Non si può entrare Parola d'ordine Il ballo di lui Cos'è messo qua Pede? Ma perché Pifero È entrato senza fare il ballo? Perché lui Va contro zampe Chi cammina due zampe Deve farlo Sì Pallino No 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 È scappato Sento l'odore di polletto Eh sì Allora Ballo di blu Non me lo ricordo più Però lo faccio bene Mamma Papà Bingo Attenzione perché? Blu Blu Complimenti Adesso si aprirà per voi C'è la regina Elisa Elisa Froghi Froghi Non è froghi Beatrice E c'è anche Alberto Ciao Alberto Ciao Alberto Un pezzo di Alberto Un pezzo di Alberto Non è tutto Manca un pezzo Dove hai finito? Non lo so L'ho perso Mamma mia Guardali questi qua Dobbiamo preparare bene Ma come fanno a stare tutti in una macchina Così Eh non lo so Siamo i pupazzi Sapete che i pupazzi si possono mettere ovunque Sì Perché sono morbidi Eh Va bene Cosa Cosa succede qua? Ci dobbiamo preparare per la Pasqua In quale piazza siamo? Noi siamo i coniglietti pasquali Sì Andiamo al Polo Nord A prendere un po' di uova Ciao Ci dobbiamo stanotte Ciao E attenzione Eh Pagani State lì Uh Discarica Ciao mister Osso Sei venuto per buttare qualcosa? Sì Sono venuto per buttare qualcosa Uh Guardate Qui ci sono tutte le cose che non si usano più Questo pezzo di feltro Questo pezzo di plastica Una scarpa marcia Poi c'è anche Questo Un trino marcio Delle eliche Sì Ma cos'è? Di che sono queste mutande? Ma non ci fa qui la giacca di coniglio nudo? Perché l'ha buttata? No La vado a buttare Dai Coniglio nudo Ah giusto Non l'avevo dimenticata Allora Vediamo Guardate Chi c'è? Io ti seguo Tutta la famiglia Delle luce No Bowser Certo Ma come da vuoi? Ma dobbiamo sistemare L'uso di Mandrillo Fede È tutto Scucito Ma due Bowser O vedo io? Questo è quello vecchio Questo è quello nuovo Si era perso nel bosco Io l'avevo trovato La strada di Piazza Rovina Sono tre Bowser Ciao Prima ce l'avevo zero Poi questo Poi questo E infine questo Ah ok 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 Poi c'è Pifero Poi c'è La Signor Todd Poi c'è No Guardate Ancora Tutti questi Mauro E tutta la Truffa La Magica Si Poi c'è Cocchi Sapete cosa mi ha fatto ieri Bing Cosa ti ha fatto? Mi ha fatto i dispetti Ora li faccio io Un dispetto La baglia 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 Farciola Aspetta che non ho visto bene Allora rifacciamo Rifacciamo Fagiolo Ancora Fammi vedere Aspetta Ho ritrasformato In un fagiolo Allora prima c'è il fagiolo Poi chi c'è Al suo posto del fagiolo Inizia così Fagiolo Ho trasformato Bing In un fagiolo Della cazzia Mamma mia Ciao Bing Non puoi parlare Un fagiolo Eh si Ma è un po' tremendello Bing Non vedo l'ora Di papparmelo In due secondi Mix meglio Che non lo mangi E' crudo Così Coniglio Oh Sono tornato Ma c'è anche Il coniglio E c'è anche Il fagiolo No Perché l'ho Ritrasformato In Bing Poi qua C'è Tutta la famiglia Dinosauro Sì C'è il triceratopo Sì Poi c'è Come Mauro C'è L'osteosauro Il velociraptor Come questi due Poi c'è Il canesauro Eh si Un altro Un velociraptor Umani Poi c'è la gazzina C'è questo qui No Ma cosa c'entra Quello Quello E' più Ci ha detto Seguitici Che vi porto Da tutti i brutti Ah ok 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 Infatti sono tutti brutti lì Oh questo Guardate Oh è arrivata la sera E' ora di dormire Ciao ciao E' ora di dormire Ciao ciao Buonanotte Va bene Eccoci qua Ma dove è Federico adesso Ci sono tutti Ciao lupo Hai visto Federico Sto dormendo Sono la gulancea Anch'io sto dormendo Ma chi è che parla Ma di nuovo questi qua Ma ciao Fede Sto dormendo Stai ancora dormendo Sì Ciao Porta l'uovo di Pasqua Ok Pasqua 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 Hello Pasqua Oh non mi è l'ora Di mangiarmi Tutto questo uovo Ragazzi è bello Tu hai già mangiato L'uovo di Pasqua Sì Ora mangeremo I nostri uovi di Pasqua Ragazzi Mamma Fede Ciao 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 ciao